Credi Veneto, la banca di credito cooperativo di Montagnana, oggi praticamente non esiste più, messa in liquidazione il 7 maggio, dopo l'assemblea degli 8.000 soci che erano stati chiamati ad esaminare e ad approvare il bilancio. Il consiglio d'amministrazione, guidato da Pier Giorgio Agostini, il 4 maggio scorso aveva chiuso il bilancio 2015 con un disavanzo di oltre 81 milioni di euro, a causa di nuove sofferenze, messe fra i crediti non più esigibili per altri 60 milioni e con una svalutazione del patrimonio di 10 milioni, portandolo praticamente a zero. Da qui l'intervento del sistema BCC e di Banca d'Italia e il decreto firmato dal ministro Padoan di liquidazione coatta con l'affidamento immediato delle attività a Banca Sviluppo. Un vero cataclisma per il mondo economico e finanziario del territorio nel quale Crediveneto è nata ed ha operato per oltre 100 anni con 27 sportelli e 30.000 clienti e 200 dipendenti sui quali alleggia lo spettro di 80 esuberi. L'avvocato Francesco Salvatore di Legnago, dal 1988 al 2013, membro della Federazione Veneta della BCC, presidente della BCC di San Pietro di Legnago, fusasi nel 99 alla Montagnanese, dando così vita a Crediveneto, e Terenzio Zanini, più volte sindaco di Urbana, si sono fatti interpreti, insieme all'architetto Lino De Battisti, delle preoccupazioni di molti soci che temono la perdita dei propri investimenti e anche la perdita di posti di lavoro. È nata questa idea di formare il comitato insieme al mio amico Terenzio solo per proteggere e per vedere di tutelare gli interessi dei soci che sono moltissimi, sono circa 8.000, il capitale sociale ha rappresentato circa 19 milioni, non c'è nessun scopo di protagonismo, ma nasce solo per il bene, come ho detto, trasparente dei soci, del territorio e del personale. Ci sono casi estremamente lampanti e gravi in cui famiglie intere che hanno avuto fiducia nella banca locale e che si trovano in questo momento con una potenzialità piuttosto anche non remota ma fattiva di trovarsi in breve tempo con un azzeramento delle proprie quote e quindi anche con un azzeramento delle potenzialità economiche non solo della propria famiglia ma anche dell'intero territorio. Zanini, che definisce tutto questo uno scippo, si chiede come sia stato possibile passare da un bilancio 2014 in attivo per 800.000 euro alla messa in liquidazione diretta di una banca che fino a ieri aveva un patrimonio di 130 milioni di euro senza che i soci ne siano stati informati. L'esigenza è quella di acquisire da un lato le informazioni per poter immaginare le prospettive e il proseguo della banca che prende il posto di Crediveneto, Banca Sviluppo, conoscere le intenzioni di questa banca, poterci relazionare con gli organi liquidatori e da questo comprendere se esistono ancora le condizioni tecnico-giuridiche per ricreare sul territorio una banca di credito cooperativo locale. Perché questa esigenza in un momento in cui si va verso una aggregazione, verso una realtà di tipo nazionale? L'esempio ci viene dalla Banca di Verona che si propone come aggregatrice delle altre banche di credito cooperativo locale. Questa scelta a noi è stata preclusa perché, come è stata preclusa la possibilità di discutere il bilancio, non abbiamo potuto cogliere ed esaminare nemmeno questa proposta perché la liquidazione è arrivata il giorno prima dell'assemblea. Pertanto il ruolo del comitato è esattamente questo, quello di interloquire, di approfondire i temi per poter immaginare un futuro sul territorio di una nuova banca di credito cooperativo locale. L'appuntamento per la costituzione del comitato dei soci della Crediveneto è fissato per mercoledì 25 maggio alle ore 21 presso la Sala Veneziana di Castel San Zeno a Montagnana. Sono invitati tutti i soci di Crediveneto che non si rassegnano alla perdita di una banca strategica per il territorio e che qui hanno investito la propria vita
i propri sogni e i risparmi delle proprie famiglie.